Buongiorno da CMT Motorbra. Oggi vi presentiamo una Yamaha TDM 900, bellissimo colore blu, bicilindrico. È una moto che ha 39.000 km, taglia andata a 37.000, con tris valigie, bauletti laterali, valigie laterali originali Yamaha e bauletto posteriore invece della Givi, scarichi Devil omologati, conta praticamente con 2000 km della Mezzela. La moto viene consegnata e spedita in tutta Italia eventualmente. Venite a vederla e provarla qua da CMT Motorbra con tutte le nostre promozioni e soluzioni finanziarie. Grazie, a presto!